Vale vittorio Vai Sofì, piaccia Va bene, vieta ospa Vai Non piaccia Non piaccia Si Si Alenca Alenca Non piaccia Non piaccia Non piaccia Non piaccia Che tonta Dai dai Si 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 Ancora Si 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 Vai cari Vai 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 Questa è una brava falla Vai Giulia, vai Giulia, vai Giulia Rientra, rientra, rientra Bella, bello, come vieni? Che cazzo! Niente di sapere! Dai! No! Dai, dai, la calcia! Dai quello che non calcia! Sì! Dai! Come farlo? Come farlo? Oh, che cazzo! Oh, che cazzo! Poi, che cazzo! Poi, che cazzo!